Niente, Sorbacchia è nel mostro Gol del bodo Dammi Dammi 1-1, vai Il capitano Il capitano Lorenzo Pellegrini Che golletto Sagnolo Ma becca Testa azione Guarda la cazzione Che mi hanno fatto Voglio morire Federico Bernardeschi De destro Appena esce il pallone Fammi i cambi Bravo Dammi Dammi Prima di uscire dal campo 2-1 Che errore lì Di rabbio Allora Continua carriera Ragazzi C'è un problema Ovviamente Mancini rosso Regà Tocca a gioco Squalo Roger Ibagnez Per sto game Con Bull Smulling Anzi no Gioio Smulling Gioio Chris Allora Fiorentina Roma Ah regà Ma che è La sverona Che è secondo Fiorentina Roma Ragazzi Oh lollo Sei appato Mi sa che pure L'ultima volta Sarà Rodrigo Mi sa che Sei appato E non l'avevo visto Dai EPS5 Fammi vedere il gameplay Va Allora regà Sta carriera per ora Comunque sta andando Abbastanza bene C'abbiamo una squadra Che è Solida Però non me Non me fan pazzì Non me fan pazzina roba A me per il momento Non me fan pazzì I sostituti Non me fanno Un pazzì Avevo preso Bremer Brian Cristante Color God No Brian Vai santo Massimino Non so che visuale uso Più che altro La visuale cambia adesso Perché giochi in stati diversi Mamma mia No Non riesco a segnare Io ho un problema A sta carriera Noto che non lo so Non riesco a segnare È molto difficile I portieri sono So devastanti E i tiri sembrano Semi automatici Cioè semi manuali Non lo so No la difficoltà è la massima Regà Sto giocando a Estrema Competitiva Ecco demonio Sapevo io Che andavo a fare così Vai La riga Ma i coni Quanto cuore Vabbè Ma insegnerà Mica Mi sa che non è facile Come sembrava Avevamo iniziato Tanto bene 1 a 1 Contro l'Inter Tocca ripialla Tocca ripialla Tocca ricchiappa Sto partita Tocca ricchiappa E rigore Buono Buono Funzioneranno in carriera I rigori miei O i parano questi Bello Bello lo re Pia sto pallone Bello Nooo Nooo Nicolò Nicolò Dobbiamo alzare Il debole Gli dobbiamo alzare Il debole Regà Vai santo No santo Ma che stop è Porco demonio Corri su Magnatelo Magnatelo santo Magnatelo Dai regà Regà Però Serve sto contro piede velocezze Massimi Mannaggia Cristo Bella Ma guarda Sei chi era Alla Come cazzo Si chiama Ah Ti un po' Depressing Prestate un po' Bello Bello Ha sbagliato Ha sbagliato Ha sbagliato Bravo Spina Tammi Tammi Pia sto pallone Ieri favo un altro Pia sto pallone 78esimo Regà Tammi Non ci voglio credere Che cosa è successo Fuori gioco Voglio un pazzi Voglio Non posso manco Fai i gambi Devo giocarla così No zi in cambio Invece lo devo fare per forza Zagnolo sta a morire Zagnolo entra Entra Il charawi Me ne frega niente Va Massimino al centro Si Ci uccì santo Massimino I don't care Entra Nicola Zaleschi Porcozio Entra Esce quest'altro Vai Tammi Abram Resta punta Se vola 84esimo Regà Tocca Tocca sperare Vai Stefan Te sei fresco Ste Sei fresco Ste Stefan Tu sei fresco Zaleschi sotto Tammi Abram C'ha spazio pure per tiro Ma perché sto a fare ste cose Regà Ma perché non tiro un porta 89esimo Regà Ultima azione Se il destino esiste Se il destino esiste Regà Il destino Si chiama Piedi a x De santo Massimino Porca madonna Con sti piedi Al contrario Cristo Pareggio Pure a Firenze Gigachad Per ora Deludente La Roma Quinta Però c'è Lo scontro diretto Con l'Ellas Ragazzi Dai regà Questa si deve vincere Però mi sa che giocano Mi sa che l'Ellas Gioca Occhio L'Ellas mi sa che gioca Giochicchia Se la cavano Questi hanno belli alti In classifica Sti tre punti Farebbero comodo Però la vita è una merda Sì Vengo da dei pareggi Orrendi E' una sconfitta Pure In campionato Sto a succhiare Vai Rodrigo Corri che c'è spazio Vai da Tammy Ti è là lì Tammy Fai scattare Rodrigo Bravissimo Vai Rodrigo Rodrigo Non ti può riprendere Rodrigo deve essere Go questo però Niente Non puoi segnare Con Rodrigo Raga Con Rodrigo Non si può segnare Manco di time finish verde Manco da lì Voglio rosicare Vai Bremer Allarga Levati Buono Zagnolone Dagli Nicolò 1 a 0 Tua spina Tua spina Bravissimo Vai santo Questa è tua santo Sta fascia è tua santo Ce l'hai tutta sta fascia Santi Chiede palla santo Massimino Chiede palla pure Lorenzo Pellegrini Lorenzo Lorenzo Niente raga Ma che cazzo C'hanno i portieri A sta difficoltà Oh Ciao zà Ti volevo fare una domanda Importante e urgente Per caso mi sapresti dire De chi è Erfio De Zaccagni Grazie E De Zagnol Caccio di rigore Beppe Fallo di mano Regà Ti lo ricordo alla Pellegrini Vediamo se lo riuscimo a segnare Su sto gioco Non mi importa niente Se piaci Lorenzo Intuisce il portiere Ma non può nulla Dice Ah regà Trasto la simulata Dai non me la possono recuperare Dai Non me la possono recuperare Sul 2 a 0 Regà Trasto la simulata Bello Easy Easy 2 a 0 Bello semplice In saccoccia Ce lo portiamo a casa Diciamo che la conference Stiamo messi abbastanza bene Posso simularla col secondo team Anzi la simuliamo pure veloce Vai Secondo team Contro il Giresun Spor Vigna rosso Ma sei matto qui? Simulazione veloce Vai Bello secco 2 a 0 Il Sharawi Pellegrini Pulito Napoli Azz E questo è un bello scontro diretto Il Napoli è primo momentaneamente Conferenza stamp Pensi di dare continuità a questi risultati Con la rosa di cui dispone? Tutto può succedere Un vero e proprio scontro al vertice Quello di oggi contro la squadra da Napoli Chi la spunterà? Lo vedremo Un brutto colpo per il morale dei vostri avversari I nostri avversari farebbero bene a temerci Vai È bella partita Pommede Osimane Insigne Politano Elmas Fabian Anguissa Blind Koulibaly Guangesus Malquit Meret Blind è capitano poi ragazzi What the fuck I tifosi napoletani non ci stanno a questa roba Dai amici dobbiamo vincere Questo è lo scontro diretto che va vinto Ancora dobbiamo vincere lo scontro diretto Sembro davvero a Roma A Napoli però va bene pure in pareggio se posso essere onesto Considerando che sta prima in classifica Porco due ma Lorenzo tira dei Cioè ha dei tiri strani eh Vai Oddio Vabbè preso Koulibaly in fronte va bene Dammi Gira No Lento Lento dammi Fuori gioco Rodri Mannaggia Il papato Mannaggia Vai Nicolò Porco due che ha preso quell'altro Niente sti passaggi si infilano mai eh Brian Cristante in pressing su Osiman Easy Nicolò La stecca suprema Madonna che è il siluro Porco zio che è il siluro Regà What the fuck Madonna Madonna Ah si Quanto cazzo è soddisfacente in carriera fa un gol così O altro che Non mica partono così bene su Ultimate Team Li mortacci loro Nicolò Grandissimo gol E qua tocca difende Un bel Un bel 1 a 0 Altro che Vai da Brian va Bello Brianello Vai Nicolò Ancora da Brian Ancora Nicolò Eh si muovono questi eh Oh mazza è bella azione però In tutto questo Oh Finta su Koulibaly secca Vai Lore Vai Dammi Dammi Ma quanto siamo puliti Amo tutti dietro regà Amo tutti dietro porco due Continuiamo così Così mi sta a piacere Bravo Lorenzo Mamma mia Ecco Porco demonio Non devo fargli complimenti Ai giocatori Sì comunque c'è roba manuale eh Cioè l'unica cosa che mi viene in mente è che Giocando a La difficoltà massima Competitiva Ti mette della roba manuale Lorenzo Ti fanno tutti così Ma poi tirano dei siluri Da dentro la porta Sto rosicare 2 a 1 La difesa mia non c'era là eh Tua pelle Eh Ok bravo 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 Ah De fisichetto Dammi Porco due Koulibaly E la roccia Nooo Certo che in passaggio lì Ben fatto Sarebbe stato Sarebbe stato pulito È una bella partitella questa Momentaneamente eh Madonna ma ricca è un fenomeno Dammi è partito No ma che è sta palla Ma pure io ma mi posso mettere a fare passaggi Con Rodrigo Ma mi posso mettere a fare passaggi Con Rodrigo Guarda che mi ha fatto Ozyman Mamma mia Bravo Mancio Vai vai così Vai così Vabbè ragazzi Dai ce sta 2 a 1 In realtà il risultato Ok per ora Possiamo pure Mezzo stacce Ho capito Tanto non li puoi intercettare questi Pure se li capisci Non li intercetti I passaggi sono perfetti Frate No regà È questo no però Eh no Unipatrisio Signore Ma che parata ha fatto Nooo Traversa di Nicolò Voglio morire Voglio Quanta settesima La partita guerrita Ammazza è bella la partita Sicuramente è la partita più bella Della stagione Per ora Tra queste due meravigliose squadre Aia vittorio Coprilo Bravo Vai subito qua Brian Buon cross Zanio Invece è andato sul secondo Zanio non è Niente culibali Non lo puoi anticipare Bravo Lorenzo Guarda dammi Zaniolo Non ce sto a crede Non ce stavo a crede Un altro po' entrava così Regà Un altro po' entrava così Bremer Brian Cristante Prova Madre di Dios Insegnabile regà Allarga sta palla Bello lì È partito È partito No Tocca a far due cambi Regà Dovremmo Ma come giocano Ma come giocano Ma che è sto scambio Incredibile Zanio lo serve Che resta dentro Serve velocità Serve Jordan Veretù Magari Bolidano Giocasse così Irl Beh penso un po' Tutta Tutte le squadre Entrambi Veretù vai Bell'azione No Regà No E Sharawi Servite come Irl Dio ho sbagliato Però No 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 Escerà Regà Ma c'è l'ultima azione Spina Porco Dio Non riesco No Un altro pareggio Dai Sì Ma è infattibile Qui meritavamo De Vincio Però raga Qui si meritavamo Una vittoria Mamma mia Facciamo il derby Poco spazio per Oliveira Fate due domande Date due risposte Se posso essere onesto Con te Puttana Eva Grazie a tutti Poco Poco Poco